生物を変化させる。変化こそ進化だな。La scorsa settimana un leak inaspettato ha scosso la community alimentando un entusiasmo senza precedenti. La notizia riguardava lo sviluppo di una serie anime di Xenoblade che potrebbe arrivare su una piattaforma di streaming di Nintendo. Per completezza di informazione è meglio mantenere le aspettative basse poiché la notizia ha una duplice interpretazione. Se da una parte concettualmente è molto fattibile, dall'altra non ha basi certe. Infatti il leaker Nash Weedle ha un passato altalenante, il che rende la sua affidabilità molto discutibile. Tuttavia, l'idea di una serie anime è in linea con le dichiarazioni recenti di Takahashi, il quale ha accennato più volte a un disegno più profondo per il futuro di Xenoblade. E anche sulla questione della piattaforma streaming di Nintendo si può applicare lo stesso ragionamento, considerando che l'azienda sta espandendo la sua presenza in settori oltre quello videoludico, come dimostrano i suoi investimenti in parchi a tema e nel settore cinematografico, iniziato con il film di Super Mario e proseguito con un sequel e un film su Zelda previsto per la fine del decennio. Ad ogni modo, indipendentemente dalla veridicità del leak, in questo video utilizzerò questa notizia come spunto di riflessione sul futuro di Xenoblade e di Nintendo. Un simile scenario, anche se potrebbe sembrare irrealistico, è proprio quello che più facilmente si potrebbe concretizzare nei prossimi anni. Essendo il video un insieme di aspettative e un tentativo di tracciare un quadro generale di ciò che potrebbe avvenire nel futuro a medio-lungo termine di Nintendo, ci saranno inevitabilmente spoiler su Xenoblade sparsi in tutto il video, perciò date sempre un'occhiata ai timestamp in descrizione in caso vogliate evitarli. Ma prima di iniziare con questo mio viaggio mentale, se contenuti del genere vi piacciono potete supportare la serie con semplici azioni come lasciare un mi piace o, se siete nuovi, iscrivendovi al canale ed attivando la campanella delle notifiche per non perdervi i prossimi video. In occasione dei leak poi confermati del film live action dedicato a Zelda, a settembre dello scorso anno pubblicai un post su Instagram in cui immaginavo come sarebbe stato un film su Xenoblade. In particolare riflettevo su quale dei 3 capitoli si sarebbe prestato meglio a una trasposizione live action con attori in carne ed ossa. Il secondo capitolo è quello che meno rispondeva ai requisiti, in quanto, essendo quello dalle radici più fantasy di tutti, tra ambientazioni e tematiche, sarebbe stato perfetto per un altro genere, una trasposizione animata. Mentre tra il primo e il terzo sarebbe proprio quest'ultimo ad essere il candidato ideale sia per il tono ma soprattutto per il setting, non sarebbe stato tanto differente dai moderni film post-apocalittici. E il leak della settimana scorsa ha trasformato questo semplice desiderio in una potenziale realtà, nonostante il leaker abbia un passato altalenante e non sia completamente affidabile. Nonostante abbia sbagliato molte previsioni, alcune nel corso del tempo si sono avverate, come l'esistenza di Metroid Dread. Nash Weedle aveva previsto l'esistenza di Metroid Dread molto prima del suo lancio ufficiale, anche se c'è da dire che molte delle sue previsioni avverate nel corso del tempo erano di facile realizzazione. Ad esempio, tra i suoi ultimi leak troviamo quelli secondo cui dovrebbe essere annunciata una remaster di Zelda l'anno prossimo e la Bayonetta Trilogy su Switch 2, delle previsioni molto scontate che sono praticamente quasi certe conoscendo anche un po' Nintendo. E lo stesso destino toccò alla Xenoblade Cross Definitive Edition, leakata già da anni. Tuttavia ci sono 2 aspetti da considerare. In primo luogo, per prevederlo non serviva una mente geniale. Quando Takahashi ha lasciato il gioco con un epilogo aperto, era chiaro a tutti che l'opera avrebbe seguito la stessa sorte del primo Xenoblade, quindi non si trattava di una previsione particolarmente sorprendente. In secondo luogo, il leaker ha sbagliato anche la data di uscita, poiché aveva fatto la sua previsione già anni fa. Tuttavia, volendo difendere la sua tesi, potrebbe anche essere che il gioco fosse effettivamente pronto da tempo e che Nintendo stesse semplicemente aspettando il momento giusto per lanciarlo, considerando che sarà cross-gen e quindi era molto importante rilasciarlo in concomitanza con il lancio di Switch 2. Nessuno può saperlo con certezza, ma è un dato di fatto che anche quando il leaker centra i titoli, gli eventi si verificano molto tempo dopo. Questo rende sì plausibile
plausibile l'ipotesi di una serie anime di Xenoblade, ma va sempre presa con cautela, perché anche se davvero il progetto esistesse potrebbe non arrivare nell'immediato. Ma indipendentemente dalla validità del leak, ritengo che l'ipotesi di una serie anime di Xenoblade sia altamente plausibile e sarebbe già dovuta avvenire da tempo, a mio parere. Le radici degli Xeno affondano più nel territorio degli anime che nei videogiochi nel senso stretto del termine, e il primo Xenoblade con le sue oltre 10 ore di cutscene ne è l'esempio perfetto. Tralasciando i gameplay spettacolari e gli splendidi scorci visivi che offrono gli scenari dei giochi, la vera potenza della serie risiede nella sua eccezionale componente narrativa costruita su opere filosofiche e teologiche. Anzi, inserire forzatamente l'elemento ludico in un'opera concepita come un anime può avere effetti collaterali anche devastanti. E questo è stato evidentissimo in un capitolo in particolare, e paradossalmente non è Cross, perché quello è nato con lo specifico intento di essere focalizzato sul gameplay. E non mi riferisco nemmeno al primo Xenoblade, che come dichiarato dallo stesso Takahashi, la trama fu l'ultimo elemento ad essere stato inserito nel gioco, poiché lo scopo ultimo era mettere il focus sul mondo offrendo un senso di unicità di esperienza all'utente ambientandolo sul corpo di due titani, quindi ponendo l'accento sul world building. Xenoblade 2 è invece il capolavoro supremo e ancora oggi non esiste nessun'opera interattiva che riesce ad incastrare perfettamente aspetto ludico e narrativo. Nel secondo capitolo la trama non esiste senza gameplay e gameplay non esiste senza narrativa, e trama e aspetto ludico si fondono alla perfezione reggendosi l'uno sull'altro, dando origine a un capolavoro immortale. Quello che invece ha più risentito nel voler inserire a forza degli elementi ludici in un'opera narrativa è stato Xenoblade 3, che con la sua marea di riempitivi tra le centinaia di side quest e i vastissimi territori da esplorare ha diluito una produzione sì dalla forte impronta filosofica ma da un'esile trama. Personalmente mi aspettavo un contesto molto più sviluppato per tale capitolo, in cui si sentisse veramente il peso della morte. Di recente ho giocato Harvestella, un grandissimo titolo a cui dedicherò anche un video apposito, che tralasciando la trama suprema sembra provenire dalla mano di Takahashi, e senza entrare nei dettagli posso dire che offre uno scenario molto interessante ed intrigante. Al termine di ogni stagione di questo gioco avviene un fenomeno chiamato Quietus, una stagione della morte in cui le particelle provenienti da uno strano artefatto precipitato nel mondo si propagano ovunque portando morte e devastazione. Ed ogni volta che ciò accade le colture vengono annientate, la popolazione si rifugia nelle proprie abitazioni, la musica diventa più cupa creando un senso di pericolo e un'atmosfera opprimente. E questo era tutto ciò che speravo di vedere nel terzo capitolo di Xenoblade, atmosfera che è stata banalizzata dalla quantità imbarazzante di riempitivi inseriti. Prima di arrivare alla città dove veniva raccontata la storia dei fondatori, c'è stato un momento in cui immaginavo che il DLC di Xenoblade 3 fosse ambientato proprio negli universi dei due Xenoblade nel periodo antecedente ad Aionios, dove avevamo opportunità di sperimentare sulla nostra pelle la spaventosa situazione che provavano gli abitanti nel vedere i due universi che inesorabilmente stavano per collidere tra loro. Anche perché il punto su cui Xenoblade 3 fonda la sua stessa esistenza è la creazione dei Mebius, dovuta proprio alla risonanza della paura di tutte le anime delle persone memorizzate nell'origine. È una produzione che mostri il terrore, la spaventosa situazione apocalittica che si ritrovavano a vivere gli abitanti poco prima della fusione degli universi è quasi obbligatoria. Io continuo a nutrire le speranze per vedere uno scenario simile. In passato avevo considerato uno spin-off che non necessariamente appartenesse allo stesso genere, come ad esempio un Musu che narrasse gli eventi precedenti alla creazione di Aionios. L'universo del primo Xenoblade è stato coperto almeno parzialmente con la Definitive Edition del 2020, ma le informazioni su Orrest continuano ad essere vaghe. Alla luce degli attuali sviluppi, spero davvero che la storia che avevo immaginato venga raccontata non in un gioco spin-off, ma in questa ipotetica serie anime. Infatti, stando sempre al leak di Nasu Idol, questa saga sarebbe ambientata in un nuovo territorio e proporrebbe un nuovo cast. E la mia teoria della storia post Xenoblade 2 soddisferebbe entrambe le condizioni. Il nuovo territorio sarebbe Orrest dopo la disattivazione del varco, con il mare di nuvole scomparso ed il nuovo mondo generato dalla fusione di tutti i titani, esattamente in linea col leak. Per quanto riguarda il nuovo cast, nulla vieta che potrebbero essere i figli di Rex, Glimmer, Mio e il figlio di Mitra, il cui genere è ancora sconosciuto. Anche se per una questione di probabilità, dato che Glimmer e Mio
sono di genere femminile, è lecito supporre che il figlio di Mitra possa essere un maschio. E sarebbe straordinario vedere le vicende di questo nuovo cast nel mondo di Xenoblade 2 poco prima della collisione degli universi. E quello che mi piacerebbe vedere di più sarebbe proprio questa ambientazione pre-apocalittica che mostri la paura e l'ansia delle persone, aspetti che paradossalmente non sono mai stati trattati in Xenoblade 3. Essi sono limitati solamente nel primo capitolo e durante il gioco si perde completamente tale senso di angoscia. In questa nuova serie anime potrebbero anche mostrare le comunicazioni tra le regine Nia e Melia, magari approfondendo come è stato costruito l'origine, svelando anche dei retroscena come l'ipotesi che sia stato progettato incanalando l'energia del varco. Infatti alla fine di Xenoblade 2, dopo la sua scomparsa e come confermato da Klaus stesso, Numa perde tutti i suoi poteri e la conseguente scissione in Pyre e Mitra come entità autonome è dovuta proprio a ciò. In realtà in generale tutti i Gladius perdono i loro poteri. Questo è stato anche confermato in un futuro riconquistato dove Rex utilizza delle repliche delle armi di Pyre e Mitra. Infatti osservandole attentamente si nota come siano solo metà delle spade originali. D'altra parte anche Ontos avrebbe dovuto perdere i suoi poteri e tecnicamente l'intero processore Trinità non dovrebbe esistere più. Tuttavia Ontos, Numa e Logos continuano a esistere in Xenoblade 3, portando a credere che il varco si sia riattivato dopo lo spegnimento avvenuto alla fine di Xenoblade 2. Effettivamente solo una quantità infinita di energia come quella derivante dal varco, lo stesso che ha causato la separazione di un intero universo, avrebbe potuto consentire una quantità di energia tale da effettuare il reboot dei due universi. È evidente come esistano parecchi dettagli ancora da approfondire ed è interessante notare come nell'intervista nell'artbook a Ionios Moment Takahashi abbia risposto alla domanda su dove fosse finito Logos dicendo che la risposta andava oltre Xenoblade 3, lasciando intendere che stia preparando nuovi formati o produzioni appendice come potrebbero essere dei film che fanno luce su tali questioni. E rivedere negli anime i personaggi che tanto ci hanno emozionato e fatto piangere, che ci accompagnano durante la lunga attesa tra un gioco e l'altro, sarebbe fantastico ed è ciò che più si può desiderare della serie. Il caso Xenoblade 3 dimostra quanto sia estremamente difficile creare un videogioco a partire da una trama brillante. Un ottimo film può trasformarsi in un videogioco deludente, così come un ottimo videogioco può diventare un film insoddisfacente. E durante l'avventura del terzo capitolo della saga si può più volte constatare come il suo enorme potenziale sia stato sprecato nell'atto di interpretarlo nella dimensione di un videogioco. Ma paradossalmente è proprio la componente ludica a mancare in questo episodio. Oggi, a distanza di più di 2 anni, non lo ricordo minimamente per il divertimento e il gameplay, ma esclusivamente per la storia e, volendo essere più precisi, per il picco che è stato raggiunto nel capitolo 5. Dettaglio che fa riflettere ancora di più sulla natura trasversale del titolo, che a mio parere avrebbe funzionato molto meglio come film. Dalla fine del capitolo 5 all'inizio del 6 sono presenti circa 90 minuti continui di cutscene, un'ora e mezza di sequenze animate, che ha rappresentato un punto di non ritorno per la serie, il momento in cui è stato dichiarato esplicitamente come il videogioco non sia necessariamente l'unico strumento di presentazione delle intricate storie di Takahashi, ma potrebbe essere solo un punto di partenza di un progetto molto più grande che mirerebbe a coinvolgere anche i contenuti cinematografici. Per quanto riguarda chi dovrebbe essere affidata alla produzione di questo ipotetico anime, spero sempre che sia un progetto interno a Monolith Soft. È la software house a rendere Xeno ciò che è, sono loro i maestri indiscussi di uno storytelling che è costruito attorno a quello che è un altro grandissimo punto di forza della serie, la colonna sonora. Sebbene la trama eccezionale degli Xeno sia ampiamente riconosciuta, è palese come non avrebbe avuto lo stesso impatto senza l'eccezionale storytelling di Monolith Soft e le trascendentali musiche dei compositori della serie, capaci di coinvolgere emotivamente il pubblico come nessun'altra produzione è capace di fare. E io sono sempre più convinto che in un futuro non troppo lontano vedremo davvero un film di Xenoblade, anzi è strano che fino ad ora non ci sia ancora stato. Infatti, facendo un salto nel passato, anche Xenosaga aveva un anime e perfino un manga, diventando l'opera transmediale per eccellenza, rappresentando il periodo di massimo splendore della potenza creativa di Takahashi. E stiamo parlando di quasi 20 anni fa, quando la serie Xeno era ancora di nicchia, e ora 20 anni dopo, con Xenoblade che è ancora più popolare, è strano che non abbia ancora ricevuto
ricevuto lo stesso trattamento. Al di fuori della cornice Xeno non è nemmeno la prima volta che un gioco si espande in un prodotto audiovisivo o viceversa. Gli esempi sono numerosi e quasi tutte le serie di punta di Nintendo hanno ricevuto una versione animata, da Mario a Zelda, da Pokémon a Kirby. Alcuni di questi adattamenti sono meno riusciti, diventando addirittura dei meme, mentre altri sono realizzati in maniera eccelsa. Il punto è che nel corso del tempo quasi tutte le serie hanno ricevuto un adattamento. Un esempio particolarmente affascinante è quello del Professor Layton, un'altra serie magistrale. Sembrava impossibile realizzare un film su una serie di giochi appartenenti al genere punta e clicca, eppure nel 2009 è stato realizzato un lungometraggio, L'Eterna Diva, che ha dimostrato come i film possano funzionare alla perfezione anche sui giochi più particolari. Non soltanto L'Eterna Diva non aveva nulla di meno rispetto ai videogiochi, ma la trama e la colonna sonora erano addirittura superiori. Quindi non solo i film possono adattarsi bene ai videogiochi, ma a volte possono funzionare anche meglio. Emblematico è stato l'ultimo capitolo dedicato alla figlia Catriel, dove il videogioco era disastroso, mentre l'anime si è rivelato un'opera d'arte che si fa apprezzare dal primo all'ultimo secondo. E il trailer dei 25 anni di Monolith Soft rappresenta un segnale importantissimo. La Soft House ha chiaramente dichiarato di aver creato un universo transmediale. Non si trattava solo di un trailer celebrativo, ma di una vera mini storia che si collocava cronologicamente dopo la trilogia principale. Quello che apprezzo di Monolith Soft è proprio questa unicità. Nessuna Soft House al mondo riesce anche in un semplice trailer a intessere una narrativa capace di far esplodere la rete con le teorie più sfrenate dei fan. Emerge da lontano un amore per la serie straordinario. Monolith Soft ama la saga tanto quanto Takahashi, forse per gratitudine verso il loro maestro per aver dato loro un posto in quella realtà unica, o probabilmente per la magia della serie stessa, non è dato saperlo. E piccola curiosità, il progetto iniziale del trailer dei 25 anni doveva durare solo un minuto, ma poi gli artisti sono stati i primi a farsi coinvolgere ed è arrivato a quasi 3 minuti. Riprendendo sempre il leak dell'anime, questo dovrebbe sì presentare un nuovo cast, ma al contempo collegarsi ai giochi principali. Questa decisione sembra rimarcare una strategia molto intelligente, puntando su un pubblico ampio, soprattutto a chi non conosce la serie, facendo da esca per trascinarli nel settore videoludico. E infatti, a differenza di Xenosaga, che era un'unica storia divisa in 3 episodi, ognuno propedeutico e necessario per comprendere il successivo, Takahashi con Xenoblade ha adottato un approccio diametralmente opposto. Ogni capitolo è stato realizzato appositamente per essere godibile in maniera indipendente. Anche il terzo capitolo, dove avrebbe avuto molto più senso inserire i personaggi dei vecchi Xenoblade fin dall'inizio, è stato strutturato per essere indipendente, ponendo sempre la nuova utenza in primo piano. E tutto il processo di Monolith Soft di creare una base consolidata di community, come dimostrato dall'inizio delle attività social di poche settimane fa, è proprio per assicurarsi sostegno in futuri progetti non videoludici, come se volessero espandersi in altri campi. Per il completamento di tale progetto transmediale per eccellenza mancherebbe solo un gioco per smartphone e sarebbe tutto perfetto. E il mio più grande sogno sarebbe avere in modalità competitiva online Xenocard, uno dei minigiochi più ben costruiti e appaganti dell'intero panorama videoludico. Ora, messa da parte la questione del film di Xenoblade, vorrei parlare del secondo aspetto del leak: una nuova piattaforma di streaming di Nintendo. Considerando i precedenti della Grande N e le sue ultime mosse per espandersi in diversi campi, capitalizzando sulle sue IP e abbracciando questo percorso della transmedialità, non è uno scenario così improbabile. Negli ultimi tempi abbiamo assistito a un'espansione senza precedenti di Nintendo. Se prima era conosciuta solo per il mondo videoludico, ora ha esteso la sua influenza ad altri settori, dal cinema ai parchi tematici. C'è stata innanzitutto l'invasione del mercato mobile con vari titoli come Fire Emblem Heroes, Super Mario Run e Animal Crossing Pocket Camp. Poi è stato il turno dell'espansione delle sue IP nel mondo reale, con l'apertura di un museo, di un vero parco a tema in Giappone, e infine è stato il momento del suo ingresso nel settore cinematografico con il film di Super Mario e il prossimo sequel, nonché un film su Zelda previsto entro il 2029. Ma non è tutto, la Grande N è arrivata anche nel settore musicale con l'app Nintendo Music, con una politica mirata a capitalizzare sulle colonne sonore dei suoi giochi con un'app dedicata. Ed è l'ennesimo esempio che dimostra l'intento di trarre il maggior profitto possibile dalle sue IP. Tutto ciò serve a dimostrare come Nintendo
Nintendo abbia intrapreso una politica di espansione volta a portare i suoi brand alle masse in una sorta di propaganda pubblicitaria con l'unico scopo di attrarre e fidelizzare il pubblico. L'era di Switch 2 non va intesa solo come un'epoca di potenziamento con una console necessariamente più potente della precedente, ma come un periodo di trasformazione, in cui questa filosofia di espansione transmediale verrà portata ai massimi termini. E questa concezione è radicata in Nintendo già da tempo. Durante l'era 3DS esiste un'applicazione chiamata Nintendo Anime Channel che permetteva di utilizzare il 3DS come un tablet per vedere anime come Pokémon e Inazuma Eleven. Un altro tentativo di far arrivare le notizie del mondo Nintendo ai bambini era rappresentato dal Mario Gatto Show, dei notiziari settimanali in cui Mario e Peach raccontavano notizie in episodi che includevano quiz e curiosità. E un servizio di streaming non sarebbe da escludere, andando anche in armonia con il leak che prevedeva che la grande N stava preparando un ampliamento all'abbonamento del Nintendo Switch Online. Potrebbero integrare quindi un aumento dei costi dell'abbonamento con l'accesso a funzionalità esclusive, tra cui appunto questa nuova piattaforma di streaming. E dato che il fulcro di questo video è dare libero sfogo alla fantasia senza però perdere un approccio obiettivo, contestualizzando tutto e cercando di seguire la razionalità dei prossimi passi dal punto di vista finanziario commerciale di Nintendo, voglio chiudere con una mia teoria su ciò che ci può attendere su Switch 2 o più in generale nel futuro delle console Nintendo. Se già con Switch la grande N ha dimostrato che il concetto di console può essere completamente stravolto, dando origine a un hardware mutaforma che può essere usato sia come console fissa che portatile, prevedo che il futuro vedrà il perfezionamento di tale idea. Immagino dunque un prodotto che si sposi con quanto detto in precedenza, permettendo di sfruttare al massimo le nuove funzionalità che potrebbero emergere. È la soluzione più conveniente per Nintendo per gestire tutte le potenzialità e per entrare nella vita quotidiana potrebbe essere fondere Switch con lo strumento che utilizziamo di più oggi, lo smartphone. La scelta più logica sarebbe quella di produrre telefoni proprietari che possano svolgere le normali funzioni di uno smartphone, permettendo di chiamare, mandare messaggi, navigare in rete e altro, con il bonus di poter essere usati anche come console. In un certo senso questa nuova concezione di smartphone potrebbe prendere il posto dell'attuale Switch. Per integrare i Joy-Con potrebbero esserci le tradizionali rotaie ai lati dello smartphone o più probabilmente un meccanismo magnetico. Come l'attuale Switch, questo nuovo hardware che si proporrebbe come un mix tra un telefono e una console potrebbe permettere il passaggio alla modalità TV una volta inseriti in una dock, che potrebbe essere pensata anche in modo diverso da quella attuale. Ad esempio, anziché essere inserito all'interno, il telefono potrebbe essere semplicemente appoggiato e messo a contatto con la dock, o meglio ancora lo streaming potrebbe avvenire in modalità wireless senza nemmeno necessitare di interazione fisica tra le componenti. Inoltre, l'essere uno smartphone permetterebbe di sfruttare tutte le precedenti incursioni di Nintendo. L'app di musica, i giochi mobile e l'integrazione con i parchi divertimento sublimerebbero un progetto che coinvolgerebbe tutti i rami di espansione della grande N. Ciò non solo risponderebbe perfettamente alla politica di espansione transmediale adottata da Nintendo, ma soprattutto alla sua strategia di abbracciare i giocatori occasionali. L'idea di base è avere un unico dispositivo per utilizzare tutte le realtà di Nintendo. Con questa smartphone console si potrà giocare, ascoltare musica, interagire coi parchi a tema e infine accedere ai servizi di streaming di anime. E dato che per ovvi motivi di natura tecnica l'hardware di una tale console non potrà reggere i titoli più pesanti, potrebbe essere commercializzata in parallelo una Switch Pro pensata esclusivamente per i giocatori hardcore che permetterebbe di giocare in 4K e 60 fps. Probabilmente questa mia teoria sembrerà una follia assurda, ma è esattamente quello che ci si aspetta da Nintendo, un'azienda che ha sempre fatto delle innovazioni audaci il suo marchio di fabbrica. Ora, indipendentemente se questo leak sia vero o meno, una cosa è certa: qualcosa di davvero grosso bolle in pentola a casa Monolith Soft e non possiamo che attendere con ansia il futuro della serie progettata da quel genio di Takahashi che ricordo che fino ad adesso non ha sbagliato nemmeno un colpo. Questo è tutto ciò che immagino per il futuro di Xenoblade e di Nintendo. Come al solito vi aspetto qui sotto nei commenti per conoscere le vostre teorie, ma soprattutto per sapere cosa vi aspettate degli argomenti discussi nel medio-lungo termine. Se non volete
volete perdervi le ultime novità su Xenoblade e sul mondo Nintendo in generale, potete seguirmi su Instagram dove vi aggiorno istantaneamente sulle ultime notizie. In descrizione trovate anche il link al mio canale Telegram dove oltre alle migliori offerte dei videogiochi avete anche l'opportunità di supportare gratuitamente il canale. In sovrimpressione trovate i miei ultimi contenuti, tra cui la playlist dedicata interamente a Xenoblade. In attesa del mio prossimo video, ciao e buon gaming a tutti!